Stamattina lavamo un po' di cero presto per camminare e mettere Ah si? Eh si Almeno io mangiamo buono loro Eh quanto si mette? Questo facciamo il morcello e poi facciamo il vesper Se non finiamo facciamo il vesper Vedi qua c'è prima d'ora un sacco finito Quattro c'era cogliuta, la cipura, la soprassata O formaggio, il bicchiere Mi pare che non mi scorda niente piano piano Aspettate, aspettate Non ho baiuto ora Pisa, pisa perchè Siamo un po' che c'è da assai Vedete come si dice? Tocca a cucina che lui c'è la luna E andiamo, andiamo Andiamo che c'è l'uomo nell'antra Andiamo, andiamo Andiamo, andiamo, andiamo Andiamo, andiamo, andiamo Arrivamo, buon fortunato E ora Ed è già sull'antra, sapete? Andiamo, andiamo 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 Andiamo Andiamo, andiamo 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 Questo sapete quale taglia è? La rossia? No, questo qua viene un germano. Eccoci. Praticamente. Comparo, vedi come ha garbato. Mettetela qua, mettetela qua. Se facciamo la gregnicella. Come si dice, farà l'arte metterla da parte. La gregna perché è astro non poco. La gregna, il grano, il grano, raccoglieremo l'amore, l'amore, l'amore. Forza e coraggio, amo. E quando venimo mangiavamo. Eh, Marco Fenella ha portato. Eh, si occupare poteva mancare, Marco Fenella. Una bella pezza dei formaggi. Voi sapete che dopo che mangia la canzone ha cento e mezzo. Ma non tanto. No, ma ancora siamo freschi e rischi. Sì, sì, ma... Sì. Ma vedi... Se vuole... Se vuole, se vuole. Se vuole continuare il stomaco con un po', no? Eh, certo. Eh. Facciamo... Facciamo un morzetto? Facciamo un vespere. Quando veniva verso i tre, i quattro, i centavoli o tre volte. Facciamo un vespere. E mattina? Un morzetto. Comunque... Se gira un morzetto, se gira un menzionio, se gira una sera... Ma non mangiamo. È una cosa sua, no? Che poi... Sì, sì, sì. Sì, sì. Si vede che per chi credono che si fanno queste cose qua. Ci si mette persone da. Lui è che non vele. È giusto. Sente voi, portate la fermatura. No, e si risparmia la roba buona, si risparmia quando si mettia e poi quando si pistava orano. Sì, ma sono fortunato, fa la gregna pulita. Guardate come va qui si è pulita, guardate. Pistava il troppetto, qua così. Sì, sì. Sì, va... Allora, portò, guarda lì. Facciamo una bella spicca, vedi? Vedi qua. Se vuoi comprare il carbo non mi manca. Lo faccio. Ma pure quando mi mangio non mi manca il carbo. Ah, ma io stavo avanti, non mi perdite la rete. No, perché se noi c'è uno, è bravo il tuo lavoro. No, no, ma se è bravo, è bravo a tutte cose. Sì, speriamo. L'altro andiamo via con me, ho portato la giocca. Non c'è io che ho portato la giocca. Sì. Comunque, ora facciamo il cavallo nero, vediamo. Si mette una fila pulita. E ora... Così caliamo. Così caliamo. Poi... Così. E si faceva. A volte tenne praticamente uno con l'altro. Così ha la spicca. E lo capisce tutto. E questi erano i cavalli. E se mantiene 5, 6, 7 grelli. E l'ampla ora tarvano le cacce. Sì. Questa è la prima che ti interessa la nanna... C'è il sacchio. Si. Portatele, li hanno portatele qua cacce. Ma ci sono dove, eh ci sono? Sì, vi è. Il resto è forse laddolce. Eh, eh, eh. Ti sono portato ora. overseas la maraviglia. Sì. Sì. Chiada, mariciccio, parorazzo la vita. Sì, sì. Però noi stiamo a te ... Non mettiamo le mani. Eh, eh. No, no. Ci sono. Allora... facciamo facciamo aspetta che aggiriamo pepe pepe non so ne che tu dai aspetta pure facciamo facciamo sì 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 ci resta un poche niente per te Vino, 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 vino tu. Però sei tu. Ah, ora c'è una volta buona. Peppini. Oh, peppinetto. Vino, vino. Vino per la manoscola. Eccoci. Forza, forza. Oh, vino, ma sarò fortunato. Ho venito come un ciccio. Ah, ma comunque è bello. Forza. Andiamo, Peppini, andiamo che finimmo già quasi. Oh, forza. Stiamo a capire un cambio, Peppini, e poi c'è un buon giorno, vediamo. Cos'è te lo possano? Un buon giorno. Oh, ora! Ora non puoi fare. No, non puoi fare. No, non puoi fare. No, non puoi fare. Ah, non puoi fare. Ah, ah, ah. Eh. Perché se puoi fare le mani, le mani partono. No, no. Giriamolo, eh. Eh, ci vuole, girate, certo. Eh, sì. Forza, compagni, ciccio. No. Allora non puoi fare, so, spettate. E Sant' trust volendo. Allora non puoi fare, così via, anche voi si ci sono Premieri, Allora non puoi fare. L'azora, non puoi fare, Vedi qua che vedo. Ma vale la pena, sapete? È perfetto. Guarda, questo è il Germano, è una bucola originale, guardate qua. Lo vedete, ora lo facciamo con un sarniglio. Ecco, lo cogliamo qui. Aspettate. Lo vedete, un minuto cade, però non mi torna a recoglierci. Tutto parlo non può essere, da poco si è andata qui. Però sentite come suona? Sì, è bello, è bello. Guarda qua che gioiello, guardate qua. Guardate che è bello. È bello davvero. Nonostante tutta la società, questa bocca è fede. Sì, ma sapete che c'è la terra qui. E ora è andata, ora lo mangiamo. E ora lo facciamo un sarniglio. Sì, lo facciamo un sarniglio. Allora ci vuole. E poi lo mangiamo. E quando ne mettiamo un altro pocicello? Lo mettiamo un altro pocicello, così lo mangiamo. Come andate, ha compato il fortunato. Come andate? Ti ho prenduto l'acqua, compato il fortunato. Sì. Il vino lo portaste tu? Il farciccio. Lo sapete che lo portai? La soprassata, che poi dici che hanno un vetrato buono. Ah, questo ci vuole. Ci vuole sì. Quattro vicino con giù. Guardate qua. Perdott. Ce l'amica da venire? Se l'amica da venire, non? Spero non Chicken, non? Sennò? Ah, non lo indietro. No, non lo indietro. No, non lo indietro. Non lo indietro, non lo indietro. No, anche dentro. Sì, io bevo il tuo cucchiavo. Sì, sì. Tieni qua che ora ne bevamo la cucchiavo di vino. E la morte sono prassata l'uno. Il pane dove è? Sì. E prendiamo la mettetora. Aspettate, aspettate. Mi raccomando, ho fatto un po' poco, perché se no io con un litro faccio poco. Un litro faccio poco. Sì, guardate. Guardate, si, non faccio. Salute, ora è la mettetora nuova. Vedete la mettetora? Aspettate che ora mettiamo la morte su prassata, se no non calo il vino. Prego un po' il peppino. Noi lo calavo. Calavo? E' bello fresco. Era fresco il vino. Ciccio. Ho lavorato tanto, ma si è prassata. Eh, mamma, non facciamo. Ecco, non facciamo. Un po' che l'ha portato, per i gatti. No, no. Quale gatti? Non andiamo con la rusa qua. Quanto è bella. Cipurra là che mi è stata prassata. Eh, eh. Noi, mangiamo le mortecette. Salute. E' buon' bella. E' buon' bella. E' buon' bella. Spaccato. Salute. C'è sale. E' buon' bella. Sì, ma tanto meno di mezzo su prassata. E' buon' bella. E' buon' bella. E' buon' bella. E' buon' bella. Super duri. Se è buon'. E' buon' bella. Ok, chaste qua? Chewa? Punchiccia. Carne salata. Fa. Di care, per fiini ti? Ci cons Krsna combinations a che z Xemoto non fa legalmente. E' buon' bella. Ma viene? E' buon' bella. Le正 nata bene si vina mi? Dici che la mattinata faccia la giornata? E' vero. E' vero? Io vorrei sempre. Tagliate, tagliate. Ognuno vi è serviti. Una volta eh? Ma cipurè non ci vuole. Ah, vedi che bella russa. Che stai a cercare? Che mangiatevi la morsiccia pure. Se volete ci mettete una coccia di sale. Se no con forza carne salata. Te Peppino, te. Io senza ne sono al becchiero, compari. Mangia, mangiaci pure. Che stai a provare il bacio? Te, compari Ciccio, te. Ma quando c'è il tuo pane rostate i pipi? Certo che rostate i pipi. Una boccia, una boccia, una boccia. Una boccia, una boccia, una boccia, una boccia. E va bene. Non ha cominciato. Non ha cominciato ancora? Ecco, non è tardi. Ma solo il vino, poccio. Il vino avete guardato, compari. Che muovere la macchina. Non manco il pane. Com'è questo pane, compari Ciccio? È buono, è buono. Questo è quello che facciamo con ora. Questo che metto in noi. Mmm, mmm. Qui a mano, a rosia, a terra nuova. È un bello giappone. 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 Grazie.